sindaco di Pieve di Soligo, Stefano Soldan, un'altra edizione dello Spiedo Gigante, il 63esimo Spiedo Gigante di Pieve di Soligo, la manifestazione forse più cara ai pivigini. Beh, sicuramente è la manifestazione principe per il nostro comune, 63 anni di una realtà che ha fatto la storia dell'enogastronomia, ha ottenuto 2 anni fa un grandissimo riconoscimento e quindi è veramente per noi la manifestazione principe. Questo è il primo Spiedo Gigante dopo il riconoscimento UNESCO. Pieve di Soligo la prossima settimana avrà un'importante iniziativa sotto l'egida della Regione Veneto per celebrare questo grandissimo e importante titolo per tutta l'area. Sì, è un riconoscimento che va a tutela del nostro paesaggio, della bellezza delle nostre colline, che non sono fatte e rappresentate solo dal Prosecco, ma anche da tantissime altre eccellenze culinarie e da prodotti di nicchia di qualità eccezionale. Tra questi c'è anche lo Spiedo d'Alta Marca e in particolar modo Pieve di Soligo si è sempre candidata a essere la capitale dello Spiedo d'Alta Marca. Con il presidente della Proloco di Pieve di Soligo, la prima donna della Proloco di Pieve di Soligo, Erminda Brunelli. Che grande emozione oggi, lo Spiedo Gigante, qui tutti questi volontari, una cittadina che aspettava questa grande manifestazione. Assolutamente sì, Andrea, e io sono onorata di rappresentare la Proloco di Pieve di Soligo e dopo 5 anni che ero dentro nel direttivo ho preso la decisione di diventare presidente perché comunque ci tengo a tutti i volontari, ci tengo a tutto quello che noi facciamo, ai sacrifici anche a volte che facciamo. Per questo ringrazio anche tutte le nostre famiglie che ci appoggiano comunque, perché a casa un po' di tempo lo portiamo via. Sono state 3 settimane davvero impegnative, dei fine settimana in particolare, sempre diversi, con iniziative e manifestazioni che hanno cercato di accontentare un po' tutti i gusti. Adesso è il momento del riposo e si guarda all'edizione 2020. Assolutamente sì, già quest'anno nell'edizione 2019 abbiamo riportato dopo una trentina d'anni il palo della cuccagna in piazza e anche i fuochi d'artificio, che erano molti anni che non si facevano più a Pieve. Abbiamo avuto dei weekend veramente intensi dove i volontari hanno messo il massimo dell'impegno e ringrazio tutti, anche il Consiglio della Proloco, il mio vicepresidente Antonio Bottega e tutti gli spiedisti che ci hanno dato una mano, perché quest'anno abbiamo riportato lo spiedo venerdì, sabato e domenica. L'Accademia dello Spiedo? Certo, anche loro, assolutamente, ringrazio anche l'Accademia dello Spiedo, anche oggi presente, tutte le associazioni che ci hanno dato una mano e anche Piazze Creative. Con il consigliere della Regione Veneto, Alberto Villanova, 63esimo Spiedo Gigante qui a Pieve di Soligo, una festa per tutte le associazioni, per i pievigini, un orgoglio per tutto il territorio. Sì, orgoglio penso sia la parola giusta, perché questo lo Spiedo rappresenta Pieve di Soligo, è diventato il record mondiale proprio qui a Pieve di Soligo e quindi veramente è un grande orgoglio per il nostro territorio ospitare questa manifestazione da 63 anni. Direi che è una manifestazione che rappresenta proprio Pieve di Soligo, però può rappresentare anche tutto il territorio dell'UNESCO, perché ricordiamo che lo Spiedo è un piatto che viene servito in tutto il nostro territorio, è un piatto con delle radici molto povere che rappresenta la nostra storia e può avere un grande futuro come piatto servito nei nostri ristoranti migliori che attirano migliaia e migliaia di turisti, quindi uno sguardo sul nostro passato e uno sguardo anche sul futuro del nostro territorio. Con il cuoco del ristorante alla Colomba, ormai un'istituzione per Pieve di Soligo, Bruno Bellè, oggi ospite d'onore qui al 63esimo Spiedo Gigante di Pieve di Soligo. Ecco, lo Spiedo Gigante lei l'ha servito in tutta una vita di lavoro, ma è veramente il piatto che più cercano i turisti che vengono qui a Pieve di Soligo? Sì, il piatto forte. Pensi che 55 anni fa non c'era ancora, Spiedo per qualche famiglia così, però il grande Spiedo ho cominciato allora, tutti i giorni, fino a 2 mesi fa che ho smesso. Lo Spiedo è il piatto forte, il piatto che va alla grande, proprio per eccellenza. Allora l'abbiamo ricordato anche prima, quali sono i segreti della semplicità dello Spiedo di Pieve di Soligo? La semplicità è il taglio dei pezzi, devono essere uniformi, non troppo grossi perché sennò dentro rimane crudo. Le lardine devono essere molto fine, di modo che si consumi, che condisca bene lo spiedo, i pezzi di carne. E dopo di solito sono 3 orette e mezza, 4 ore, perché si lavora in piccolo, non in grande così. E allora dopo le 4 ore è pronto per servire e si va.